Super Geco! Sì! Mini Ninja, prendete il restringitore! Goffetta, il pannello dei comandi! Ehi! Ehi, può anche ingrandire le cose! Mini Ninja, lasciali stare. Va a prendere il restringitore. Via! Veloce, veloce! Ottimo lavoro, Pigia Masks. Adesso dobbiamo riportare tutto a grandezza naturale. Rimpiccioliamo il restringitore fino a che non sarà completamente scomparso. Sì! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Avevi ragione, l'hai superata la linea. Puoi andare a giocare nell'area dei grandi. Sì, ma preferisco giocare con voi finché non potremo andarci insieme. Forza, andiamo sulla giostra ora! Prima che diventi troppo grande. Sì! Benvenuti al più bello spettacolo dei ninja in TV! Non crederete ai vostri occhi! Lo spettacolo è finito, ninja della notte! Rendici la spada! Non farmi ridere, micetto! Finché la spada resta in mano mia, voi Pigia Masks non avete possibilità! Non provare a sguainare quella spada, ninja! Solo il maestro Fang può farlo! No, resta calmo, Gatto Boy! Ehi, mini ninja, come mai voi non potete giocare con la spada? Magari non siete all'altezza. È troppo prestigiosa per voi, vero, ninja della notte? Oh! Come no? Non è come pensate, è solo che io sono più bravo di voi a maneggiarla. Oh, la no! Fermi! Fermi! Basta! Lasciatemi! No! La mia spada! Tu, smettila di riprenderli. Io sono la stella dello show. Smettetela di urlare! Voi mini ninja mi avete fatto arrabbiare! Bel lavoro, ragazzi! Super Pigiamini, facciamo festa! Siamo stati calmi e abbiamo tenuto testa! Vediamo se lo show del maestro Fang è tornato! Bentornati, seguaci di maestro Fang! Uno speciale ringraziamento a chi ha ritrovato la mia spada! Sì, chiunque sia stato! Non hai ancora una tecnica perfetta, ma non arrabbiarti. Sì, non serve arrabbiarsi quando si sbaglia, giusto? Non preoccupatevi, riproverò fino a riuscirci. È ora di soffiare la candelina. Cos'è questo baccano? Ricordate, chi arriva prima vince. Ho vinto! Che stanno facendo quei pigiatontoloni? Forse stanno inventando un nuovo gioco. Dai, facciamo un altro giro. Sono nella Geco Mobile, perciò ho vinto io. Cosa? Grazie, Gatto Boy! Basta, mini ninja! Non c'è niente da ridere! Andiamo! Non finisce qui, questa feste! Autopulizia! Senza quell'optional non l'avrebbe mai fatta esplodere nella sua giacomobile! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! È una festa davvero bellissima, Greg! Grazie! I palloncini del maestro Fang? Pensavo che tu preferissi Jackie! Infatti,
Ma questi sono per te. Wow, grazie Greg, li terrò per il mio compleanno. Darò una festa a tema Maestro Fang, ve l'ho già detto. Con gli addobbi del Maestro Fang, la torta del Maestro Fang, i giochi del Maestro Fang. Oh, oh, e la musica del Maestro Fang. Cameron. No! Luna Board! Aspettate, devo recuperare il mio Luna Magnete! Vieni a prenderlo! Torna qui e ridammi il mio Luna Magnete! Ho nascosto il Luna Magnete così bene che Lunetta ci metterà un secolo a ritrovarlo! E ora portiamo subito a letto il Russosauro! Super pigiamini, fate festa! Oh, scusate, va bene, non perdo tempo! Sarà una bella giornata anche questa! Ehi, Cameron, che stai facendo? Niente, cioè, è più difficile di quel che sembra. Sì, aspetta, ti faccio vedere io. Guardate, sta camminando! Forte! Sì, e ha sentito il profumo di un buon biscotto! Basta! Fermalo, robot! Nessuno sfuggirà al mio raggio lunare! Nemmeno tu, robot! Affermativo! Le falene, Lunetta, Romeo e anche il robot sono tutti occupati! Siamo pronti per un'altra parte del mio piano! Muscolina super cieco! Preso! Non posso puntare il mio laser senza il telescopio! Ok, ora basta, solletico! Sciò! Sciò, via! Attenzione, laboratorio rimbalzante! Prendi il telescopio, robot! Troppo tardi, robot! Super gatto velocità! Fatto! Errore di calcolo, errore di calcolo! Non può essere! È finita, Romeo! Il telescopio non può aiutarti ora! Ti abbiamo sconfitto! Un passo alla volta! Io ho comunque il mio raggio spaziale! Che cosa fai, sciocca? Lascialo! Se è quello che vuoi! No! Questa volta avete vinto voi, ma mi rivedrete! Aspettami, padrone! Ehi, hey, Lunetta! Abbiamo lavorato bene insieme, vuoi entrare in squadra? È stato uno spasso, ma ora vi saluto! Ciao, Super Pigiapesti! Bene, tutto fatto! Non direi... Oh, certo! E ora riportiamo il telescopio al suo posto! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Allora, ho fatto una parte alla volta. E così ho finito il mio sistema solare. Guardate! Bello! Con le luci è uno spettacolo! È stratosferico! Guardate come scappo! A destra! No, aspetta, a sinistra! Obbedisci, sciocco laboratorio! È troppo maldestro per scappare. Oh, ma noi come facciamo a fermarlo così? Ci sono! Se proviamo a non essere tanto maldestri, siamo anche più maldestri di prima. Pensate alla gattomobile. Vero! Perciò dobbiamo sfruttare la nostra goffaggine. Dita di burro, gira gira, slitta e cadi. Una specie di potere maldestro per tutti i camaleonti! Il laboratorio di Romeo si muove a zigzag. Dobbiamo calcolare bene i tempi. Si avvicina. Pronti? E... via! Dita di burro da Super Gecko! Slitta, cadi e rotola da gatto!
potere gira gira! Oh! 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 Dita di burro da super gecko! Oh! Sì! Oh! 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 Sì! Oh! Un attimo, presto l'effetto svanirà. Fermi tutti, ora cammino e vado dritto. Oh, voi Pigiamasks avete rovinato tutto! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Che bello, una fiera delle scienze normale e non l'esperimento di uno strano scienziato. Amaya, Connor! Il maestro dice che dobbiamo spostare il vulcano laggiù. Ci penserò io. Ora non sono più maldestro. Posso farcela benissimo. Ok, allora forse non ce la faccio. Per tutti i baffi felini, ferma dove sei, robottina. Il maestro Feng e Kick McGee non si arrendono. Adesso libera Romeo. Mai. Hai perso. Lo volete? Prendetelo. Super presa saettante. Ti ho preso. Bravissima Goof. Volevo dire bella saetta. Ciao, super pigia scimmiottini. Ciao, sono Robottina. Diventiamo amici? Oh, super pigiapesti! Mi avete lasciato lontanissimo, invece potevate portarmi qui volando. Romeo! Robot! Vecchio amico! Che bello, mi rivolge ancora la parola. Oh, amicizia sì. Che meraviglia, il lieto fine. Posso avere un abbraccio? Forse. Ma solo dopo che ti avrò riprogrammata completamente. Forza, andiamo via. Affermativo, dopo aver restituito i giochi del parco. Va bene. Uffa, le tre pigiapesti mi stanno sempre tra i piedi. Ciao, io sono Robottina. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! È bello riavere tutti i giochi. Ieri notte sei stata brava, Amaya. O dovrei dire bella saetta. Meno male che non hai voluto fare Sbobby il cagnolino. Così posso farlo io. Ma volevo farlo io, Sbobby. L'ho detto prima io. E abbaio meglio. No, abbaio meglio io. No, io. Super presa rettile! Hai sentito, Romeo? Dobbiamo riuscire a prendere la fotocopiatrice. Adesso a destra! Guffetta! Super gatto, velocità! Ora circondiamolo! Super gatto pazzo! Usate tutte le vostre ali da Super Gufetta. Gli sfileremo la fotocopiatrice dalle mani. Vento da Super Gufetta! Funziona! Sventolate più forte! Super gatto velocità! Super presa rettile! Adesso un po' più forte! Super Pigiamini, ma non ho bisogno dei vostri poteri per conquistare il mondo. Vedrete! Ciao, ciao, Romeo. Adesso mettiamo a posto tutti gli oggetti rubati dal capanno della scuola. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ciao, ragazzi. Connor, puoi farmi vedere di nuovo la capriola? Certo, ovviamente, se a te fa piacere. E come? La capriola in avanti non è solo la mia specialità. Ed è più divertente se la facciamo insieme. Ops, tocca a me. Ops. Ve la siete cercata, Super Pigiapesti! Dite addio al vostro fumetto! No!
Super Gatto Balzo! Oh no! Sei troppo pesante! Non ce la faccio più! Grazie, Jack! Non c'è di che! Tutta fortuna! Stavolta però avete lasciato la porta spalancata, perciò vinco io, Super Pigia Pesti! Dimentichi qualcuno! Lasciami andare, lucertola sleale! Solo quando la base sarà sicura e la porta sarà chiusa. E ora posso liberarti. Sì! Non ci credo, battuta da una lucertola con il raffreddore! Anche se deve restare al caldo, è un super raffreddore. Jacko fa parte della squadra. Andiamo, Falene! La prossima volta non mi fermerete, Super Questa Feste! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Povero Greg, ha recuperato il primo numero della bella saetta, ma il raffreddore è peggiorato. Dovrà restare a casa per un bel po'. Facciamo in modo che non sia noi. Ciao, Greg, come stai? Sto... alla grande! Restare a casa è divertente. Ho inventato il mio supereroe dei fumetti, guardate! L'incredibile bimbo starnuto! Sa lanciarsi all'indietro con i suoi super starnuti! I Pigiamasks si nascondono tra gli alberi dietro di voi. Lasciate i Gatto Boy e catturateli. Ferme lattine! Non andate! È una trappola! Allora, Gatto Boy, usiamo le vostre invenzioni. Ciao! Arrivano tre! Tutti ai vostri posti! Andiamo, robot! Super Pigia Pesti, che volete fare? Oh. I robot odiano l'acqua! E adesso l'ultimo! Super Gatto a velocità! Prendi il gatto, robot! No! Su, spostati! È fatta! E ora forza con quei muscoli! Ma se rompo il quadrante luminoso, voi sparirete! Invece non spariremo! Saremo un solo gatto voi tutti insieme! Sarà una vera squadra! Coraggio, Jacko! Muscoli da Super Jacko! Sì! Sì! Questa me la pagherete! Vi siete liberati dei robot, ma non vi libererete di me! Metteremo al sicuro anche questa macchina. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! È tornato tutto normale. Anche tu sei tornato normale, Connor. Certo. Allora, a che giochiamo oggi? Giochiamo a pallacanestro. Calcio. A me piace il calcio. Giochiamo a calcio. Perché non scegliete voi questa volta? Ai, va bene, prendetela. Sarà facile ora che siete super forti. Sarete anche forti, ma non se facciamo così! Ora che siete pochi, siete molto più deboli! Cosa? Altri in arrivo, Jacko! E adesso arrivano gli ultimi! Ali da Super Gufetta! Basta! Fermi! E vi garantisco che stavolta non andrete da nessuna parte! Sì! Un momento, ero io quello che doveva allenarsi con loro e non voi, Pigiamasks. D'accordo, allora tocca a te. Avanti, mini ninja, finalmente potete allenarvi col ninja della notte. No, tutti insieme. Aspetti, prendiamo le attrezzature.
senza attrezzi perderanno in fretta la loro super forza. A meno che loro non usino il ninja della notte. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Sì! Che bello voi! Sì! La giornata dello sport è salva! Possiamo finalmente allenarci e diventare fortissimi! Non è necessario essere così forti! Visto che possono aiutarti gli amici! Ehi! Perché ci siamo fermati? È per il Luna Magnete! È troppo potente! Ci sono! Dobbiamo fare il gioco di squadra! Gecko, usa i tuoi super muscoli! Gattoboy, la tua super velocità! E io il vento delle ali di Gufetta! Sì, ottimo lavoro, Pigiamasks! Aggeggio inutile! Ora facciamo esplodere questa palla! Muscoli da Super Gecko! Facciamola rotolare il più veloce possibile, ragazzi! Sì! Che state facendo? No! No, no! Sì! Yuhuu! E vai! Sì, grandioso! La mia palla lunare! Piume svolazzanti! È fatta! Ma i giocattoli sono sparpagliati per tutta la piazza! Dobbiamo raccoglierli e riportarli tutti al loro posto! Cosa? No! I miei giocattoli! Sono miei! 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 Basta! Ho rubato quelle cose con grandi abilità! E voi avete distrutto la palla lunare! Tieni, ti diamo il nostro pallone se vuoi! Eh? E che ci faccio con una palla così piccola? Niente male, tutto sommato! Questo io lo lascio qui! Andiamo, dai! Riportiamo i giocattoli a posto! Pigiamasks, sottovoce, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Con la mia super presa rettile sono più stabile di te sul ghiaccio! Sciocchezze! Il mio Laboga è opera di un vero genio, cioè io, e quindi non è possibile che tre imbranati con il pigiamino riescano a superarlo! Lo vedremo! Forza, Gecko! Non mi prendi! Muscoli da Super Gecko! Ti ho battuto, Romeo! Evviva! È arrivato il momento di scongelarvi, Super Pigiamini! Oh, sì! Sì! Sei stato bravo! Il tuo piano era una vera forza! Sì, e ci devi scusare per non averti dato ascolto! No, non dovete scusarvi! Quando ho una buona idea, devo imparare a difenderla! Dove siete? Direi che Romeo questa volta c'è rimasto di ghiaccio! Fastidiosi super pigiamini! Mi rovinate sempre il divertimento! La prossima volta vi batterò, super pigiamini! Beh, c'è ancora un mucchio di ghiaccio! Ma se qualcuno può scioglierlo prima di giorno, siamo noi! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Oggi niente ghiaccio. Vi va di andare al parco? No, andiamo in bicicletta. Ma sarebbe meglio approfittare del sole per... Veramente, io avevo già un piano. Andiamo tutti al parco acquatico. Bella idea. Io ci sto. Oh! Ups, mi è sfuggito un po' di ghiaccio. Oh, guarda un po'. Volete venire anche voi? Ci fa tanto, tanto piacere. Sì, e vi prometto di essere educato. No, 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 no! Non ho più aiutanti! Sono sola! Così non vale! In fondo, però, un po' mi dispiace per Lunetta. Oh, no!
Scusate, amiche. Se non cercherò più di sostituirvi, voi rimarrete con me, non è vero? Ecco, ci siamo quasi, farfalle. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Greg, Amaya, guardate! Se sono delicato e faccio piano... Forte, eh? Ah, quante sciocche farfalle! Ehi, attenzione! Sono stato sgarbato! Eh? Ehi, che succede? Non mi piace il solletico! È perché le trattate male, Cameron. Sii gentile. E ora che faccio? Ora hai delle nuove amiche farfalle. Beh, in fondo le farfalle sono forti. No, Robo! Aspetta, fermo! Alla fine il libro della bella saetta è stato molto utile. Alzati, brutto pezzo di metallo! Ai. Grazie, padrone. Adesso mi sento che molto cosa? Meglio. Che cosa? Buffetta non è il tuo padrone, sono io! Buffetta è un genio. Per tutti i baffi felini, forse la caduta ha reso più intelligente il tuo robot, Romeo. Vero? Ben fatto, robot. Adesso prendi il cattivo e obbedisci a noi. Mettimi giù! Fa tornare questi libri normali. Per tutti i camaleonti, è il mio libro preferito! Devo dire che questo libro sulla bella saeta non è poi così male. Romeo, adesso ti piace leggere? Come? No! Rovesciata e calcio distruttore! Ai. Avete di nuovo rovinato i miei piani, Pigiamasks! Ma io tornerò! Guardate, se ne sta andando! Lo prendo io, Pigiamasks! Che cosa? Ah! Ben fatto, robot! Adesso dobbiamo sistemare i libri. Già, così tutti potranno leggere i loro racconti preferiti. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Evviva, i libri sono tornati! Adesso è l'ora della lettura! Guardate, c'è il nuovo libro della bella saetta! Vuoi leggerlo anche tu, Amaya? No, io oggi leggerò questo libro, che parla solo di Goofy. Sono il migliore! Chi altri riuscirebbe a rubare un enorme scheletro di dinosauro e a farlo volare? Non potevi farlo, Romeo! Riportiamolo indietro! Neanche per sogno! Ora spavento la gente con questo dinosauro! Poi ruberò gli altri che sono al museo e metterò paura a tutti in ogni luogo! Finché non conquisterò il mondo! Ti fermeremo, Romeo! Ah, sì? E allora provateci! Il micetto si è spaventato tanto, tanto! E allora voliamo, voliamo, voliamo! Un altro micetto da spaventare! Così mi tengo in esercizio per quando rivedrò quei patetici Pigiamasks! Micio, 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 micio! Spostati, gatto, non vedo niente! Non mi piacciono proprio i gatti! Gatti! Svelti, prima che Romeo ripari lo pterodattilo, cogliamolo di sorpresa! Solo dopo avermi chiesto scusa per avermi spaventata al museo!
Ti ho già chiesto scusa. Era solo uno stupido scherzo. Va bene, allora andrò a catturare il Romeo da sola. Oh no! Gufetta! Saltiamo prima che prenda il volo. Pronto? 3, 2, 1. No, aspetta! Super gatto balzo! Sei! Sei mio, Romeo! Rimpicciolito tutte le falene. Oh, sono costretta a rinunciare ai carri. Ma posso ancora prendermi il tuo preferito, lucertolina. Luna Board! Temo che non avrai scampo, Lunetta. Pensi che un paio di lattine possano fermarmi? Devo averti rimpicciolito anche il cervello. Eh? Oh! Non ti avvicinare, tacchino gigante! Muscoli da Super Geco! Ben fatto, Geco. Ma adesso come facciamo a rimpicciolire quell'uccello gigante? Bene, basta giocare con l'ingranditore. È ora di riportarlo al quartier generale e riordinare tutto quel caos. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Oh, ma che bell'ordine, Greg! Mi ci è voluto tanto tempo, ma ora è di nuovo tutto a posto e io sono pronto per la parata. Oh oh! Lionel ha ritrovato la telecamera. Siete venuti a veder crollare la vostra torretta? Non finché avrò le ali. Gattoboy, nervi saldi, motore al massimo e seguimi. Quando dico giù, spingi forte la cloche in avanti. Giù! Prendeteli! Ruota e passa in mezzo! Quegli aerei. Geco, ci servirà la tua super forza! Gattoboy, seguimi! Stammi vicino e resta in quota! Muscoli da Super Geco! Pronto per l'atterraggio, comandante Gattoboy? Pronto, Capitan Gufetta! Questa me la pagherete, Super Pigiapesti! Vedrete! Forza! Tiratemi giù da qui, mini ninja! Per tutti i camaleonti, Gufetta, sei davvero la miglior pilota del mondo! Sì, forse, in fondo in fondo! Ragazzi, guardate! Ci sono tutti gli altri velivoli! E c'è anche tutto il tempo per riportarli a posto prima che faccia giorno! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Strepitoso! Sì, niente male, ma se ai comandi ci fossi stata io, avrei fatto prima il giro della morte e poi una lunga serie di avvitamenti come questi. Zoom, zoom! Perfetto, ora è il mio turno. Calma e concentrazione. Ben fatto, Gufetta! Che cosa? Fermatevi, pigiapesti! Troppo tardi, Romeo! Geco, ora blocca il dispensatore! No!
Jacko! Vedi, Romeo? Ti ho detto che l'avremmo recuperato noi. Il mio amato laboratorio, sì, sì, sì! Potrò anche aver perso il treno, ma avrò sempre te, mio amato laboratorio! Adesso riportiamo indietro il treno. E domani alle giostre saranno tutti felici! La prossima volta vi batterò, Pijamask! Non ci ha nemmeno ringraziati per l'aiuto! Non importa, Jacko! Abbiamo salvato il favoloso treno volante! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Che bello il treno volante! Sì. È quasi l'ora! Io ci sono stato su questo treno, ma voglio fare un'altra corsa! Evviva! Sì! Ehi, andate prima voi! Davvero? Grazie, Maya! Aspetto volentieri! E divertitevi! Va un tantino veloce! Se devo bagnarmi io, Lunetta, tocca anche a te! Oh, sono zuppa! Fermo! Fermo! No! Preso! Ora devo solo invertire il funzionamento. Ehi! Sì! Funziona! Oh! Wow! Jacko, aiutami! Tiriamo fuori le nuvole dalla cisterna. Bene, gatto boy! Muscoli da Super Jacko! Fatto. Le nuvole sono sparite. E abbiamo salvato il sole. Ridammi questo! No! Il mio lunamagnete! Ridotto così non posso più usarlo! Lo aggiusterò! E poi ci rivedremo, Pijamasks! Ce l'hai fatta, gatto boy! Noi ci contavamo! Bagnarsi non è così terribile in fondo, specie se lo si fa per salvare degli amici! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Hey, ora ti prendo! Acqua! Allora, ancora non ti piace, Connor? No! Ma questo non mi impedisce di spruzzare voi due! E adesso l'ultimo! Eccellente! E stai diventando bravissimo su quel Luna Board, Jacko. Grazie. Adesso che lo so usare, lo adoro. Lunetta, sei stata di grande aiuto. È il momento di restituirtelo. Ok. Immagino che adesso ve ne andrete. Perciò questo Natale è già concluso per me. Tranquilla, non è ora di andare. C'è un'altra cosa da risolvere. Wow! Non è bellissimo, Lunetta? Sì, lo è. Ma ora il Natale è finito veramente. E io non ho ricevuto nemmeno un regalino. Oh, sì, invece! Dei pattini! Ma non ho mai pattinato prima d'ora. Non fa niente, è lo stesso per me. Allora impareremo. Forza, proviamoci insieme. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata natalizia anche questa! Sì!
pioggia. Sta nevicando! Sì, la neve a Natale! Prendete un fiocco con la lingua! Ciao, Romeo! Con la mia super presa rettile sono più stabile di te sul ghiaccio! Sciocchezze! Il mio Laboga è opera di un vero genio! Cioè io, e quindi non è possibile che tre imbranati con il pigiamino riescano a superarlo! Lo vedremo! Forza, Geco! Non mi prendi! Muscoli da Super Geco! Ho battuto Romeo! Evviva! È arrivato il momento di scongelarvi, super pigiamini! Oh sì! Sì! Sei stato bravo! Il tuo piano era una vera forza! Sì, e ci devi scusare per non averti dato ascolto! No, non dovete scusarvi! Quando ho una buona idea, devo imparare a difenderla! Dove siete? Direi che Romeo questa volta c'è rimasto di ghiaccio! Fastidiosi super pigiamini! Mi rovinate sempre il divertimento! La prossima volta vi batterò, super pigiamini! Beh, c'è ancora un mucchio di ghiaccio! Ma se qualcuno può scioglierlo prima di giorno, siamo noi! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Oggi niente ghiaccio. Vi va di andare al parco? No, andiamo in bicicletta. Ma sarebbe meglio approfittare del sole per... Veramente, io avevo già un piano. Andiamo tutti al parco acquatico. Bella idea. Io ci sto. Oh! Ups, mi è sfuggito un po' di ghiaccio. Oh, guarda un po'. Volete venire anche voi? Ci fa tanto, tanto piacere. Sì, e vi prometto di essere educato. No! Non ho più aiutanti! Sono sola! Così non vale! In fondo, però, un po' mi dispiace per Lunetta. Scusate, amiche. Se non cercherò più di sostituirvi, voi rimarrete con me, non è vero? Ecco, ci siamo quasi, farfalle. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Greg, Amaya, guardate! Se sono delicato e faccio piano... Forte, eh? Ah, quante sciocche farfalle! Ehi, attenzione! Sono stato sgarbato! Eh? Ehi, che succede? Non mi piace il solletico! È perché le trattate male, Cameron. Sii gentile. E ora che faccio? Ora hai delle nuove amiche farfalle. Beh, in fondo le farfalle sono forti. Per tutti i baffi felini, ferma dove sei, robottina. Il maestro Feng e Kick McGee non si arrendono. Adesso libera Romeo. Mai. Hai perso. Lo volete? Prendetelo. Super presa saettante! Ti ho preso! Bravissima Goof... volevo dire bella saetta! Ciao, super pigia scimmiottini! Ciao!
Ciao, sono Robottina. Diventiamo amici? Oh, super pigiapesti! Mi avete lasciato lontanissimo, invece potevate portarmi qui volando! Romeo! Robot! Vecchio amico! Che bello, mi rivolge ancora la parola! Oh, amicizia sì! Che meraviglia, il lieto fine! Posso avere un abbraccio? Forse, ma solo dopo che ti avrò riprogrammata completamente! Forza, andiamo via! Affermativo, dopo aver restituito i giochi del parco! Va bene! Uffa, le tre pigiapesti mi stanno sempre tra i piedi! Ciao, io sono Robottina! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! È bello riavere tutti i giochi! Ieri notte sei stata brava, Maya, o dovrei dire bella saetta! Meno male che non hai voluto fare Sbobby il cagnolino, così posso farlo io! Ma volevo farlo io, Sbobby! L'ho detto prima io, e abbaio meglio! No, abbaio meglio io! No, io! Super presa rettile! Hai sentito, Romeo? Dobbiamo riuscire a prendere la fotocopiatrice. Adesso a destra! Gufetta! Super gatto, velocità! Ora circondiamolo! Super gatto balzo! Usate tutte le vostre ali da super gufetta! Gli sfileremo la fotocopiatrice dalle mani! Vento da super gufetta! Funziona! Sventolate più forte! Super gatto velocità! Super presa rettile! Adesso un po' più forte! Ciao, ciao, Romeo! Adesso mettiamo a posto tutti gli oggetti rubati dal capanno della scuola. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ciao, ragazzi! Connor, puoi farmi vedere di nuovo la capriola? Certo! Ovviamente, se a te fa piacere! E come? La capriola in avanti non è solo la mia specialità! Ed è più divertente se la facciamo insieme! Ops! Tocca a me! Ops! Ve la siete cercata, Super Pigiapesti! Dite addio al vostro fumetto! No! Super Gatto Balzo! Oh no! Sei troppo pesante! Non ce la faccio più! Grazie, Jacko! Non c'è di che! Tutta fortuna! Stavolta però avete lasciato la porta spalancata! Perciò vinco io, Super Pigiapesti! Dimentichi qualcuno! Lasciami andare, lucertola sleale! Solo quando la base sarà sicura e la porta sarà chiusa! E ora posso liberarti! Sì! Non ci credo, battuta da una lucertola con il raffreddore! Anche se deve restare al caldo, è un super raffreddore! Jacko fa parte della squadra! Andiamo, Falene! La prossima volta non mi fermerete, Super Questa Feste! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Povero Greg, ha recuperato il primo numero della bella saetta, ma il raffreddore è peggiorato. Dovrà restare a casa per un bel po'. Facciamo in modo che non si annoi. Ciao, Greg, come stai? Sto alla grande. Restare a casa è divertente. Ho inventato il mio supereroe dei fumetti, guardate! L'incredibile bimbo starnuto! Sa lanciarsi all'indietro con i suoi super starnuti. Perfetto, ora è il mio turno. Calma e concentrazione. Ben fatto, gufetta!
Che cosa? Fermatevi, pigiapesti! Troppo tardi, Romeo! Jaco, ora blocca il dispensatore! No! Ah! Wow! Super pigiarettile! Presto, attaccatevi a me! Vedi, Romeo? Ti ho detto che l'avremmo recuperato noi. Il mio amato laboratorio, sì, sì, sì! Potrò anche aver perso il treno, ma avrò sempre te, mio amato laboratorio! Adesso riportiamo indietro il treno. E domani alle giostre saranno tutti felici! La prossima volta vi batterò, pigiama! Non ci ha nemmeno ringraziati per l'aiuto! Non importa, Jaco! Abbiamo salvato il favoloso treno volante! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Che bello il treno volante! È quasi l'ora! Io ci sono stato su questo treno, ma voglio fare un'altra corsa! Evviva! Sì! Ehi, andate prima voi! Davvero? Grazie, Maya! Aspetto volentieri! E divertitevi! Va un tantino veloce! Un gatto e una lucertola sul mio pogo Dozer! Ma che bravi! Esatto! Guarda che sa fare, Jaco! Eh? Come? Adesso siete capaci ad usarlo? È mio! Funziona! Dove andate? È il mio turno adesso! Ridatemelo! Ti do un consiglio! Va a riprenderlo! Adesso, gatto boy! Ehi, lasciatemi andare! Smettetela! Vai, gufetta! Ottimo lavoro, Super Pigiamini! E che bei salti col fuoco! Jaco, sei meglio dei miei baffi! Non è giusto! Non ho voglia di camminare quando governerò il mondo! Beh, forse potresti salterellare. Attento però, è difficile se non sei una lucertola molto dotata! Oh, non importa, Pigiamasks! È il mio pogo Dozer e io lo posso usare come voglio, perché... Oh! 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 Allora, devo riparare il buco prima che sia giorno. Ti aiutiamo noi. Che dobbiamo fare? Grazie. Ma è colpa mia se il muro è rotto. Lo riparerò da solo. Con la super gatto velocità. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ci sei andato vicino. Prova di nuovo. No, adesso tocca a Greg. Oh, sì, grazie. Ops. Ci è mancato poco. Grazie, gufetta. Non c'è di che. Scusa, prima sono stato antipatica, Jaco. Anche io, gatto boy. Ci siamo fatti prendere la mano. No, ragazzi. La colpa è solo mia. Mi dispiace aver trasformato tutto in una gara tra noi. Solamente perché volevo vincere sempre. Togliti di mezzo, inutile pupazzone! Lunetta non si arrenderà. Un uccellino mi ha consigliato di smetterla con queste gare e di vincere insieme. Sì! Allora, dove ero rimasta? Ah, sì! Pronti a un altro giro, falene? Sono qua su, Lunetta! Cosa? Sì! No, ridammela subito! Fischietto preso! Sei sconfitta, Lunetta! Voi mi rovinate sempre ogni piano!
Oh, basta, falene. Avete vinto tutte, ok? Luna Board, portami via da qui! Vincerò io la prossima volta, Super Pigiamini! Lunetta non vuole più cercare di vincere per ora, come me. E adesso restituiamo quei giocattoli. Chi ne porta di più vince! Eh? Scherzavo! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ciao, Cameron! Ecco qua il tuo fischietto! Bene, grazie! Ehi, Amaya! Vuoi giocare con noi? Certo! Forza, squadra! Giochiamo! La mia scatola delle voci! Attenti, sciocchi ammutoliti! Potevate romperla! Non puoi vincere, Romeo! Piume svolazzanti! Tu sembri me! E io non sembro me! No, tu sembri me! Per tutti i baffi felini, ma io ho la voce di Jack! Tutto questo è anche meglio! Siete davvero ridicoli! Sono dietro di te? Io invece sono qui! No, sono qui! Smettetela! Sei io qua? Non sono capisco! Eccomi qua! Quale pulsante devo premere? Sono di nuovo io e non te! Ehi, non ti piaceva la sua voce? Anch'io ho di nuovo la mia! E io ho la mia voce! Sì! Sì! Ridatemi la scatola della voce! La mia scatola! Sono sicuro che non ruberai più le nostre voci, Romeo! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Piuttosto che recitare la poesia, avrei preferito scappare via. Ma se coi tuoi amici ridi di gusto, diventa facile, è il modo giusto! Ben fatto, Greg! Le vostre voci! Stiamo scherzando! Benvenuti al più bello spettacolo dei ninja in TV! Non crederete ai vostri occhi! Lo spettacolo è finito, ninja della notte! Rendici la spada! Non farmi ridere, micetto! Finché la spada resta in mano mia, voi pigiamasks non avete possibilità! Non provare a sguainare quella spada, ninja! Solo il maestro Fang può farlo! No, resta calmo, Gatto Boy! Ehi, mini ninja, come mai voi non potete giocare con la spada? Magari non siete all'altezza. È troppo prestigiosa per voi, vero, ninja della notte? Come no? Non è come pensate, è solo che io sono più bravo di voi a maneggiarla. No! Fermi! Fermi! Basta! Lasciatemi! No! La mia spada! Tu, smettila di riprenderli! Io sono la stella dello show! Smettetela di urlare! Voi mini ninja mi avete fatto arrabbiare! Bel lavoro, ragazzi! Super Pigiamini, facciamo festa! Siamo stati calmi e abbiamo tenuto testa! Vediamo se lo show del Maestro Fang è tornato! Bentornati, seguaci di Maestro Fang! Uno speciale ringraziamento a chi ha ritrovato la mia spada! Sì, chiunque sia stato! Non hai ancora una tecnica perfetta, ma non arrabbiarti. Sì, non serve arrabbiarsi quando si sbaglia, giusto? Non preoccupatevi, riproverò fino a riuscirci. È ora di soffiare la candelina. Cos'è questo baccano? Ricordate, chi arriva primo vince.
Che stanno facendo quei pigiatontoloni? Forse stanno inventando un nuovo gioco. Dai, facciamo un altro giro. Sono nella Geco Mobile, perciò ho vinto io! Cosa? Oh, grazie, Gatto Boy! Basta, mini ninja! Non c'è niente da ridere! Andiamo! Non finisce qui, queste feste! Autopulizia! Senza quell'optional non l'avrebbe mai fatta esplodere nella sua Geco Mobile! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Yeah! È una festa davvero bellissima, Greg! Grazie! I palloncini del maestro Fang? Pensavo che tu preferissi Jackie! Infatti, ma questi sono per te! Wow, grazie, Greg! Li terrò per il mio compleanno! Darò una festa a tema maestro Fang, ve l'ho già detto! Con gli addobbi del maestro Fang, la torta del maestro Fang, i giochi del maestro Fang... Oh, oh! E la musica del maestro Fang! Cameron. No! Luna Board! Aspettate, devo recuperare il mio Luna Magnete! Vieni a prenderlo! Torna qui e ridammi! Il Luna Magnete così bene che Lunetta ci metterà un secolo a ritrovarlo. E ora portiamo subito a letto il Russosauro. Super pigiamini, fate festa! Oh, scusate, va bene, non perdo tempo. Sarà una bella giornata anche questa! Ehi, Cameron, che stai facendo? Niente, cioè, è più difficile di quel che sembra. Sì, aspetta, ti faccio vedere io. Guardate, sta camminando! Forte! Sì, e ha sentito il profumo di un buon biscotto! Basta! Fermo lo robot! Nessuno sfugge al mio raggio lunare! Nemmeno tu, robot! Affermativo! Le falene, Lunetta, Romeo e anche il robot sono tutti occupati! Siamo pronti per un'altra parte del mio piano! Muscoli da Super Geco! Preso! Non posso puntare il mio laser senza il telescopio! Ok, ora basta, solletico! Show, via! Attenzione, laboratorio rimbalzante! Prendi il telescopio, robot! Troppo tardi, robot! Super gatto velocità! Fatto! Errore di calcolo! Non può essere! È finita, Romeo! Il telescopio non può aiutarti ora! Ti abbiamo sconfitto! Un passo alla volta! Io ho comunque il mio raggio spaziale! Che cosa fai, sciocca? Lascialo! Se è quello che vuoi! No! Questa volta avete vinto voi, ma mi rivedrete! Aspettami, padrone! Ehi, Lunetta! Abbiamo lavorato bene insieme, vuoi entrare in squadra? È stato uno spasso, ma ora vi saluto! Ciao, Super Pigiapesti! Bene, tutto fatto! Non direi... Oh, certo! E ora riportiamo il telescopio al suo posto! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa!
Ho fatto una parte alla volta. E così ho finito il mio sistema solare. Guardate! Bello! Con le luci è uno spettacolo! È stratosferico! Guardate come scappo! A destra! No, aspetta, a sinistra! Obbedisci, sciocco laboratorio! È troppo maldestro per scappare! Oh, ma noi come facciamo a fermarlo così? Ci sono! Se proviamo a non essere tanto maldestri, siamo anche più maldestri di prima! Pensate alla Gattomobile! Vero! Perciò dobbiamo sfruttare la nostra goffaggine! Dita di burro, gira gira e slitta e cadi! Una specie di potere maldestro! Per tutti i camaleonti! Il laboratorio di Romeo si muove a zigzag! Dobbiamo calcolare bene i tempi! Si avvicina! Pronti? E... via! Dita di burro da Super Gecko! Slitta, cadi e rotola da gatto! Potere gira gira! Dita di burro da Super Gecko! Sì! Un attimo, presto l'effetto svanirà. Fermi tutti, ora cammino e vado dritto. Voi Pyjamasks avete rovinato tutto! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Che bello, una fiera delle scienze normale e non l'esperimento di uno strano scienziato. Amaya, Connor! Il maestro dice che dobbiamo spostare il vulcano laggiù! Ci penserò io! Ora non sono più maldestro! Posso farcela benissimo! Ok, allora forse non ce la faccio! Ai mini ninja piace il tuo ritmo! Stanno sfilando con noi! Hai ragione! Posso guidarli io! 1, 2, 3, 4! Occhio a sinistra, occhio a destra! Girarsi, indietro e figura 8! E ora salto mortale! Mini ninja, in guardia! Smettetela, mini ninja! Perché? Quelli sono i miei mini ninja, non i tuoi! Seguono solo il ritmo che preferiscono, ninja della notte! Oh, le mie armi appiccicose fermeranno la vostra parata! Se io non posso guidare la parata, nessuno lo farà! Parata! Girare! Allinearsi! Forse non ho bisogno di un tamburo per la parata, ma posso impedirti di romperlo! Voi Super Pigiamini rovinate sempre tutto! Scusa, ninja della notte, ma questa non è la tua parata, è la nostra! E a tutti piace che sia colorata e divertente! Ed ecco perché ti abbiamo fermato! Oh, mi avete fermato questa volta, ma la prossima volta non sarà di certo così semplice! Oh, è stata la miglior parata del mondo! Quasi, Gecko! Ma domani sarà ancora meglio! Vero, Gatto Boy? Sì, ma prima ridipingiamo i carri e rimettiamo a posto le bandierine. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Piantata la bandiera, questa scuola e il quartier generale dei Pyjamasks diventeranno miei per sempre! Arrivate tardi, Pyjamasks! Andiamo, mini ninja! Ora la vittoria è mia! A quanto pare è troppo veloce per noi, Gatto Boy! Non c'è niente da fare per impedirgli di vincere! Peccato, il vostro amico Lucertola non è qui per inchinarsi alla grandezza del ninja vincitore! Ma possono farlo i mini ninja! Che cosa succede? Dov'è la mia bandiera? Ah! Non ti aspettavi di vedermi, ninja della notte? Ma non è possibile! Eri in trappola!
Poi i miei amici mi hanno liberato e portato qui con il super gioco mimetismo attivato. Quindi ho preso le due bandiere in modo super iper mega facile senza farmi vedere. E ora scusa, ma abbiamo due bandiere da piantare alla base e una sfida da vincere. Ah! I Pyjama Masks vincono! È tutta colpa vostra, mini ninja! Non meritate affatto la mia scuola per ninja della notte! Cadevi, studenti! Ce l'hai fatta, Geco! Super pigiamini, l'unione fa la forza! Stanotte la scuola è ancora nostra! Io non vedo niente. Riesci a sentirlo? No, non è così facile senza la vista gufetta e l'udito gatto. Sì, è vero, non ho il super senso da Geco. Ma so quando la vittoria è vicina! Sono alla mia base! Greg è il vincitore! Sapevamo che eri il migliore a ruba bandiera. Sì, e l'hai dimostrato due volte. Grazie, ragazzi, ma i migliori siete voi. I migliori amici del mondo! Siamo pesanti, voi saltate giù, subito! Di che avete paura? Siete quattro ninja, ve la caverete. E ora saltate! Oh no! Vuole che saltino giù! Ah! Dobbiamo salvarlo noi! Ah! Preso! Bene, tutto a posto! Attenti, sono alla guida! Mini ninja, d'accordo. Vi chiedo scusa. Forse sono stato un po' troppo brusco. Andiamo! Andiamo! Oh, vi voglio bene anch'io, mini ninja. Oh, sei un gran tenerone in realtà. Basta così. Andiamo via! E adesso riportiamo la biga al museo. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Che bello, alla fine abbiamo fatto la gita. Sì, e il maestro ha detto che sono di nuovo la capogruppo. Andiamo, ammaiatini miei! Ammaiatini? Sto scherzando! È colpa mia se Lunetta ha l'auto di Cameron. Non dovevo lasciarla fuori. Tutto a posto, Geco. Ti aiuteremo a riprenderla. E credo di sapere come. Vieni a prenderci! Ehi, quello è mio! Restituisci l'auto e potrai riaverlo. Va bene. La prossima volta vi batterò, Super Pigia Festi. Geco? Voglio solo fare un giro veloce sull'auto di Cameron. Un giro solo, ok? Grazie. Per mille camaleonti. Ops, super forza. È colpa mia. Per domani riusciremo a rimetterlo a posto. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! La mia auto! Scusa, l'avevo persa e la colpa era soltanto mia. Però l'ho ritrovata! Grazie, Greg. Scusa se mi sono arrabbiato con te. Eh? Che è successo al clacson? Mi sembra diverso. Ah, l'ho rotto. Anche questa è stata colpa mia. Ma te ne ho messo uno nuovo. Ah, mi piace. Grazie mille, Greg.
inutile! Presi tutti i semi! Ah sì? Guardate come ne faccio crescere altri! Ora proviamo la tua idea! Le piante normali di solito amano la luce e l'acqua. Forse queste orribili erbacce lunari no! Sì! Sta funzionando! Super pigiapesti! Tornerò! Ce l'abbiamo fatta! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Il premio per il miglior girasole è vinto da... Amaya! Sì! Anche a Connor e Greg per i loro consigli. È bene anche sapere quanta acqua dare e quanta luce è necessaria. No, davvero, questo è anche il vostro trofeo. Forte! Campioni! Ancora tu! Ma non mi distrarrai questa volta! Super gatto balzo! Oh! Troppo tardi! Pigiamasks! Ora devo occuparmi dell'intera città! Oh no! Comincia la festa, gente! Ah. Divertiamoci un po'! Muscoli da Super Gecko! Come? Ce l'hai fatta, Gecko! Come ci sei arrivato? Sei ancora rallentato! Potrò anche essere lento, ma non lasciandomi distrarre sono stato in grado di arrivare qui indisturbato! Oh oh! Sì! Sì! Non sono più lento! Guardate! Fai, Gecko! Lo so che lo vuoi! Fai, Gecko! Fai, Gecko! Da-da-da-da-da! Detesto la Gecko Disco! Pigia guastafeste! Arriverà il mio momento! Arriverà il mio momento! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ciao, Greg! Ciao, ragazzi! Hai portato di nuovo la tua palla! Vuoi mostrarci quella mossa? Puoi scommetterci, ma dopo... Questo non è il momento, siamo a scuola! Hai ragione, hai imparato a non farti distrarre! Grazie! Super rallentato, dammi il 5! Sì! Tornado roteante! Ce l'hai fatta! Ah! Ora salviamo la festa! Come? Ah! No! Muscoli da Super Gecko! Sai, hai un gran bel ritmo, Lunetta. Davvero? Non lo stai dicendo per finta? Sono serio, mostraci dei passi. Fai i tuoi saltelli e alla fine aggiungi il tornado roteante. Oh sì, mi piace così. Guarda come filano. Gatto Boy è bravo nelle giravolte. Riportiamo a scuola le attrezzature. Lunetta si sta divertendo così tanto che probabilmente non le dispiacerà. Super pigiamini, fate festa! Sarà una gran bella festicciola anche questa!
Con. Grazie. Oh! Forte! Bei passi, Connor! Sono solo scivolato. Penso che chiamerò questo passo il mio famoso volteggio scivoloso. Rotei su di te, scivoli e continui a volteggiare. Vuole provarci qualcun altro? Sì! Pronti? Bravo! Quella è stata una mossa davvero fortissima! Sì! Non so che mi abbia preso! Improvvisamente mi sono sentito più forte che mai! Perché volevi salvarci dal pericolo, Jaco! Hai raccolto tutta la superforza che avevi in te! Avete ragione! Ridatemi subito quel medaglione! È mio! Nemmeno per idea, ninja della notte! Ma ho rotto io la roccia, tirandola sulla vostra base! Tu l'hai tirata, ma è stato Jaco a distruggerla con la sua superforza! Ma non ha alcun senso! Come fa una lucertola ad essere più forte di me? La vera forza proviene dal preoccuparsi di aiutare gli amici. E che divertimento c'è in questo? Bene, pigiai incitrulliti, tenetevelo. Tornerò quando meno ve lo aspettate. Mentre voi sarete rispediti al tempio sulla montagna per addestrarvi, mini ninja! Meriti decisamente questo medaglione, Jaco. Grazie, ma viene da molto lontano e la sua leggenda è storica. A chi serve un medaglione in fondo? Lo darò ad un museo, così potrà essere ammirato da tutti. Bravo! E forse c'è un altro modo in cui puoi mostrare la tua forza ancora una volta. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Abbia rotto quella roccia, deve essere super forte. Ma chi sarà stato? È un mistero. Se devo bagnarmi io, Lunetta, tocca anche a te. Ah, sono zuppa! Fermo! Fermo! No! Preso! Ora devo solo invertire il funzionamento. Ehi! Sì! Funziona! Ah! Wow! Jaco, aiutami! Tiriamo fuori le nuvole dalla cisterna. Bene, gatto, voi! Muscoli da Super Jaco! Fatto. Le nuvole sono sparite. E abbiamo salvato il sole. Ridammi questo! No! Il mio lunamagnete! Ridotto così non posso più usarlo! Lo aggiusterò! E poi ci rivedremo, Pigiamasks! Ce l'hai fatta, Gatto Boy! Noi ci contavamo! Bagnarsi non è così terribile in fondo, specie se lo si fa per salvare degli amici! Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ora ti prendo! Acqua! Allora, ancora non ti piace, Connor? No! Ma questo non mi impedisce di spruzzare voi due! Ai mini ninja piace il tuo ritmo! Stanno sfilando con noi! Hai ragione! Posso guidarli io! Un, due, tre, quattro! Occhio a sinistra, occhio a destra! Girarsi, indietro e figura otto! E ora salto mortale! Smettetela, mini ninja! Perché? Quelli sono i miei mini ninja, non i tuoi! Seguono solo il ritmo che preferiscono, ninja della notte! Ah, le mie armi appiccicose fermeranno la vostra parata! Se io non posso guidare la parata, nessuno lo farà!
Parata! Girare! Allinearsi! Oh! Forse non ho bisogno di un tamburo per la parata, ma posso impedirti di romperlo! Voi super pigiamini rovinate sempre tutto! Scusa, ninja della notte, ma questa non è la tua parata, è la nostra! E a tutti piace che sia colorata e divertente! Ed ecco perché ti abbiamo fermato! Oh, mi avete fermato questa volta, ma la prossima volta non sarà di certo così semplice! Oh, è stata la miglior parata del mondo! Quasi, Geco! Ma domani sarà ancora meglio! Vero, Gatto Boy? Sì, ma prima ridipingiamo i carri e rimettiamo a posto le bandierine. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Una volta piantata la bandiera, questa scuola e il quartier generale dei Pigiamasks diventeranno miei per sempre! Mm? Arrivate tardi, Pigiamasks! Andiamo, mini ninja! Ora la vittoria è mia! A quanto pare è troppo veloce per noi, Gatto Boy. Non c'è niente da fare per impedirgli di vincere. Peccato, il vostro amico Lucertola non è qui per inchinarsi alla grandezza del ninja vincitore! Ma possono farlo i mini ninja. Che cosa succede? Dov'è la mia bandiera? Ah! Non ti aspettavi di vedermi, ninja della notte? Ma non è possibile! Eri in trappola! Poi i miei amici mi hanno liberato e portato qui con il super giacomimetismo attivato. Quindi ho preso le due bandiere in modo super iper mega facile senza farmi vedere. E ora scusa, ma abbiamo due bandiere da piantare alla base e una sfida da vincere. Ah! I Pigiamasks vincono! È tutta colpa vostra, mini ninja! Non meritate affatto la mia scuola per ninja della notte! Cadevi, studenti! No! Ce l'hai fatta, Geco! Super pigiamini, l'unione fa la forza! Stanotte la scuola è ancora nostra! Io non vedo niente. Riesci a sentirlo? No, non è così facile senza la vista gufetta e l'udito gatto. Sì, è vero, non ho il super senso da Geco. Ma so quando la vittoria è vicina! Sono alla mia base! Greg è il vincitore! Sapevamo che eri il migliore a rubabandiera. Sì, e l'hai dimostrato due volte. Grazie, ragazzi. Ma i migliori siete voi. I migliori amici del mondo. Siamo pesanti. Voi saltate giù. Subito. Di che avete paura? Siete quattro ninja, ve la caverete. E ora saltate. Oh no, vuole che saltino giù. Dobbiamo salvarlo noi. Preso. Bene, tutto a posto. Attenti, sono alla guida. Bene, mini ninja, d'accordo. Vi chiedo scusa. Forse sono stato un po' troppo brusco. Andiamo! Andiamo! Oh, vi voglio bene anch'io, mini ninja. Oh, sei un gran tenerone, in realtà. Basta così. Andiamo via! E adesso riportiamo la biga al museo. Super pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Che bello, alla fine abbiamo fatto la gita. Sì, e il maestro ha detto che sono di nuovo la capogruppo.
Andiamo a maiatini miei. A maiatini? Sto scherzando. È colpa mia se Lunetta ha l'auto di Cameron. Non dovevo lasciarla fuori. Tutto a posto, Jaco. Ti aiuteremo a riprenderla. E credo di sapere come. Vieni a prenderci! Ehi, quello è mio! Tu restituisci l'auto e potrai riaverlo. Va bene. La prossima volta vi batterò, Super Pigia Pest. Jaco? Voglio solo fare un giro veloce sull'auto di Cameron. Un giro solo, ok? Grazie. Per mille camaleonti. Ops, super forza. È colpa mia. Per domani riusciremo a rimetterlo a posto. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! La mia auto! Scusa, l'avevo persa e la colpa era soltanto mia. Però l'ho ritrovata! Grazie, Greg. Scusa se mi sono arrabbiato con te. Eh? Che è successo al clacson? Mi sembra diverso. Ah, l'ho rotto. Anche questa è stata colpa mia. Ma te ne ho messo uno nuovo. Ah, mi piace. Grazie mille, Greg. Pronto, gatto, vai. Pronto. Vento da super gufetta. Presi tutti i semi. Ah sì? Guardate come ne faccio crescere altri. Ora proviamo la tua idea. Le piante normali di solito amano la luce e l'acqua. Forse queste orribili erbacce lunari no. Funzionando! No! Fastidiose super pigiapesti! Tornerò! Ce l'abbiamo fatta! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Il premio per il miglior girasole è vinto da Amaya! Sì! Grazie anche a Connor e Greg per i loro consigli. È bene anche sapere quanta acqua dare e quanta luce è necessaria. No, davvero, questo è anche il vostro trofeo. Forte! Campioni! Ancora tu! Ma non mi distrarrai questa volta! Super gatto avanzo! Pigiamasks! Ora devo occuparmi dell'intera città! Oh no! Comincia la festa, gente! Ah! Divertiamoci un po'! Muscoli da Super Jaco! Come? Sì! Ce l'hai fatta, Jaco! Come ci sei arrivato? Sei ancora rallentato! Potrò anche essere lento, ma non lasciandomi distrarre sono stato in grado di arrivare qui indisturbato!
Aiutate! Fai, Jacko, lo so che lo vuoi! Fai, Jacko! Fai, Jacko! Da! Detesto la Jacko Disco! Pigia guastafeste! Arriverà il mio momento! Arriverà il mio momento! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ciao, Greg! Ciao, ragazzi! Hai portato di nuovo la tua palla! Vuoi mostrarci quella mossa? Puoi scommetterci, ma dopo. Questo non è il momento, siamo a scuola! Hai ragione, hai imparato a non farti distrarre! Grazie! Super rallentato da 1005! Sì! Tornado roteante! Ce l'hai fatta! Ah! Ora salviamo la festa! Come? Ah! No! Muscoli da Super Jacko! Sai, hai un gran bel ritmo, Lunetta. Davvero? Non lo stai dicendo per finta? Sono serio, mostraci dei passi. Fai i tuoi saltelli e alla fine aggiungi il tornado roteante. Oh sì, mi piace così. Guarda come filano. Gattoboy è bravo nelle giravolte. Riportiamo a scuola le attrezzature. Lunetta si sta divertendo così tanto che probabilmente non le dispiacerà. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una gran bella festicciola anche questa! Sei diventato davvero bravo, Connor! Grazie! Forte! Bei passi, Connor! Sono solo scivolato. Penso che chiamerò questo passo il mio famoso volteggio scivoloso. Rotei su di te, scivoli e continui a volteggiare. Vuole provarci qualcun altro? Sì! Pronti? Bravo! Quella è stata una mossa davvero fortissima! Sì! Non so che mi abbia preso. Improvvisamente mi sono sentito più forte che mai. Perché volevi salvarci dal pericolo, Jacko? Hai raccolto tutta la superforza che avevi in te. Avete ragione. Ridatemi subito quel medaglione! È mio! Nemmeno per idea, ninja della notte! Ma ho rotto io la roccia, tirandola sulla vostra base! Tu l'hai tirata, ma è stato Jacko a distruggerla con la sua superforza! Ma non ha alcun senso! Come fa una lucertola ad essere più forte di me? La vera forza proviene dal preoccuparsi di aiutare gli amici. E che divertimento c'è in questo? Bene, pigiarinci trulliti, tenetevelo. Tornerò quando meno ve lo aspettate. Mentre voi sarete rispediti al tempio sulla montagna per addestrarvi, mini ninja! Meriti decisamente questo medaglione, Jacko. Grazie, ma viene da molto lontano e la sua leggenda è storica. A chi serve un medaglione in fondo? Lo darò ad un museo, così potrà essere ammirato da tutti. Bravo! E forse c'è un altro modo in cui puoi mostrare la tua forza ancora una volta. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Meravigliosa! Forte! Chiunque abbia rotto quella roccia deve essere super forte. Ma chi sarà stato? È un mistero.
abbiamo rimpicciolito tutte le falene. Oh, sono costretta a rinunciare ai carri. Ma posso ancora prendermi il tuo preferito, lucertolina. Luna Board! Temo che non avrai scampo, Lunetta. Pensi che un paio di lattine possano fermarmi? Devo averti rimpicciolito anche il cervello. Ha ha ha! Eh? Oh! Non ti avvicinare, tacchino gigante! Eh? Muscoli da Super Geco! Ben fatto, Geco. Ma adesso come facciamo a rimpicciolire quell'uccello gigante? Bene, basta giocare con l'ingranditore. È ora di riportarlo al quartier generale e riordinare tutto quel caos. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Che bell'ordine, Greg! Mi ci è voluto tanto tempo, ma ora è di nuovo tutto a posto e io sono pronto per la parata. Oh oh! A terra! Oh, Lionel ha ritrovato la telecamera! Siete venuti a veder crollare la vostra torretta? Non finché avrò le ali! Gattobal, nervi saldi, motore al massimo e seguimi! Quando dico giù, spingi forte la cloche in avanti. Giù! Prendeteli! Ruota e passa in mezzo! Avvitamento! Vira a destra! Forza, mini ninja! Quegli aerei. Geco, ci servirà la tua super forza! Gatto Boy, seguimi! Stammi vicino e resta in quota! Muscoli da Super Geco! Pronto per l'atterraggio, comandante Gatto Boy? Pronto, Capitan Gufetta! Questa me la pagherete, Super Pigiapesti! Vedrete! Forza! Tiratemi giù da qui, mini ninja! Per tutti i camaleonti, Gufetta, sei davvero la miglior pilota del mondo! Sì, forse, in fondo in fondo! Ragazzi, guardate! Ci sono tutti gli altri velivoli! E c'è anche tutto il tempo per riportarli a posto prima che faccia giorno! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Strepitoso! Sì, niente male, ma se ai comandi ci fossi stata io, avrei fatto prima il giro della morte e poi una lunga serie di avvitamenti come questi. Zoom, zoom! No, Robo! Aspetta, fermo! Oh, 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 oh! Yuhuu! Alla fine il libro della bella saetta è stato molto utile. Alzati, brutto pezzo di metallo! Ai. Grazie, padrone. Adesso mi sento che molto cosa? Meglio. Che cosa? Gufetta non è il tuo padrone, sono io! Gufetta è un genio. Per tutti i baffi felini, forse la caduta ha reso più intelligente il tuo robot, Romeo. Vero? Ben fatto, robot. Adesso prendi il cattivo e obbedisci a noi. Mettimi giù! Fa tornare questi libri normali. Per tutti i camaleonti, è il mio libro preferito! Devo dire che questo libro sulla bella saeta non è poi così male. Romeo, adesso ti piace leggere? Come? No! Rovesciata e calcio distruttore! Avete di nuovo rovinato i miei piani, Pigiamasks, ma io tornerò! Guardate!
Lo prendo io, Pigia Mask. Che cosa? Ah! Ben fatto, robot. Adesso dobbiamo sistemare i libri. Già, così tutti potranno leggere i loro racconti preferiti. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Evviva, i libri sono tornati! Adesso è l'ora della lettura! Guardate, c'è il nuovo libro della bella saetta! Vuoi leggerlo anche tu, Amaya? No, io oggi leggerò questo libro, che parla solo di Goofy. Un gatto e una lucertola sul mio pogo Dozer! Ma che bravi! Esatto! Guarda che sa fare Jacko! Eh? Come? Adesso siete capaci ad usarlo! È mio! Funziona! Dove andate? È il mio turno adesso! Ridatemelo! Ti do un consiglio! Eh? Va a riprenderlo! Ah! Adesso, Gatto Boy! Ehi, lasciatemi andare! Smettetela! Vai, Gufetta! Wow! Eh? Ottimo lavoro, Super Pigiamini! E che bei salti col fuoco! Jacko, sei meglio dei miei baffi! Non è giusto! Non ho voglia di camminare quando governerò il mondo! Beh, forse potresti saltellare. Attento però, è difficile se non sei una lucertola molto dotata! Oh, non importa, Pigiamasks! È il mio pogo Dozer e io lo posso usare come voglio, perché... Oh! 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 Allora, devo riparare il buco prima che sia giorno. Ti aiutiamo noi. Che dobbiamo fare? Grazie. Ma è colpa mia se il muro è rotto. Lo riparerò da solo. Con la super gatto a velocità. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ci sei andato vicino. Prova di nuovo. No, adesso tocca a Greg. Oh, sì, grazie. Ops. Adesso l'ultimo! Eccellente! E stai diventando bravissimo su quel Luna Board, Jacko! Grazie! Adesso che lo so usare, lo adoro! Lunetta, sei stata di grande aiuto! È il momento di restituirtelo! Ok, immagino che adesso ve ne andrete. Perciò questo Natale è già concluso per me. Tranquilla, non è ora di andare. C'è un'altra cosa da risolvere. Wow! Non è bellissimo, Lunetta? Sì, lo è. Ma ora il Natale è finito veramente. E io non ho ricevuto nemmeno un regalino. Oh, sì, invece! Dei pattini! Ma non ho mai pattinato prima d'ora. Non fa niente, è lo stesso per me. Allora impareremo. Forza, proviamoci insieme. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata natalizia anche questa! Sì! Ehi, questa non è pioggia! Sta nevicando! Sì, la neve è Natale! Prendete un fiocco con la lingua! Ciao, Romeo! Con la
mia super presa rettile sono più stabile di te sul ghiaccio. Sciocchezze! Il mio Laboga è opera di un vero genio, cioè io, e quindi non è possibile che tre imbranati con il pigiamino riescano a superarlo. Lo vedremo. Forza, Geco! Non mi prendi! Muscoli da Super Geco! No! Ti ho battuto, Romeo! Evviva! È arrivato il momento di scongelarvi, Super Pigiamini! Sì! Sì! Sei stato bravo! Il tuo piano era una vera forza! Sì, e ci devi scusare per non averti dato ascolto. No, non dovete scusarvi. Quando ho una buona idea, devo imparare a difenderla. Dove siete? Direi che Romeo questa volta c'è rimasto di ghiaccio. Fastidiosi super pigiamini! Mi rovinate sempre il divertimento! La prossima volta vi batterò, super pigiamini! Beh... c'è ancora un mucchio di ghiaccio. Ma se qualcuno può scioglierlo prima di giorno, siamo noi! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Oggi niente ghiaccio. Vi va di andare al parco? No, andiamo in bicicletta. Ma sarebbe meglio approfittare del sole per... Veramente, io avevo già un piano. Andiamo tutti al parco acquatico. Bella idea! Io ci sto! Oh! Ops, mi è sfuggito un po' di ghiaccio. Oh, guarda un po'. Volete venire anche voi? Ci fa tanto, tanto piacere. Sì, e vi prometto di essere educato. No, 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 no! Non ho più aiutanti, sono sola! Così non vale! In fondo, però, un po' mi dispiace per Lunetta. Scusate, amiche. Se non cercherò più di sostituirvi, voi rimarrete con me, non è vero? Oh! Ecco, ci siamo quasi, farfalle. Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Greg, Amaya, guardate! Se sono delicato e faccio piano... Forte, eh? Ah, quante sciocche farfalle! Attenzione! Sono stato sgarbato! Eh? Ehi, che succede? Non mi piace il solletico! È perché le trattate male, Cameron. Sii gentile. E ora che faccio? Ora hai delle nuove amiche farfalle. Beh, in fondo le farfalle sono forti. Mi salvo io! Ci è mancato poco. Grazie, gufetta. Non c'è di che. Scusa, prima sono stato antipatica, Geco. Anche io, Gatto Boy. Ci siamo fatti prendere la mano. No, ragazzi. La colpa è solo mia. Mi dispiace aver trasformato tutto in una gara tra noi. Solamente perché volevo vincere sempre. Togliti di mezzo, inutile pupazzone! Lunetta non si arrenderà. Un uccellino mi ha consigliato di smetterla con queste gare e di vincere insieme. Sì! Allora, dove ero rimasta? Ah, sì! Pronti a un altro giro, falene? Sono qua su, Lunetta! Cosa? Sì! No, ridammelo subito! Fischietto preso!
preso. Sei sconfitta, Lunetta. Voi mi rovinate sempre ogni piano. Oh, basta, Falene. Avete vinto tutte, ok? Luna Board, portami via da qui! Vincerò io la prossima volta, Super Pigiamini! Lunetta non vuole più cercare di vincere per ora, come me. E adesso restituiamo quei giocattoli. Chi ne porta di più vince! Eh? Scherzavo! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Ciao, Cameron! Ecco qua il tuo fischietto! Bene, grazie! Ehi, Amaya! Vuoi giocare con noi? Certo! Forza, squadra! Giochiamo! La mia scatola delle voci! Attenti, sciocchi ammutoliti! Potevate romperla! Non puoi vincere, Romeo! Piume svolazzanti! Tu sembri me! E io non sembro me! No, tu sembri me! Per tutti i baffi felini, ma io ho la voce di Jack! Tutto questo è anche meglio! Siete davvero ridicoli! Sono dietro di te? Io invece sono qui! No, sono qui! Smettetela! Sei io qua? Non sono capisco! Eccomi qua! Quale pulsante devo premere? Sono di nuovo io e non te! Ehi, non ti piaceva la sua voce? Anch'io ho di nuovo la mia! E io ho la mia voce! Sì! Sì! Ridatemi la scatola della voce! La mia scatola! Sono sicuro che non ruberai più le nostre voci, Romeo! Super Pigiamini, fate festa! Sarà una bella giornata anche questa! Piuttosto che recitare la poesia, avrei preferito scappare via. Ma se coi tuoi amici ridi di gusto, diventa facile, è il modo giusto! Ben fatto, Greg! Le vostre voci! No, stiamo scherzando!